Porta! Porta Magic! Porta! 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 Dai che l'ho vista cadere! Brava Magic! Porta!!! Porta! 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 Dai che qui! Porta! L'arrivo! Porta! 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 коли poi in giro! Brava diva! Porta, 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 porta. Brava? Sì diva, mira! Brava, brava, brava diva, mira! Brava diva! La porta, porta, brava bravissima diva, qua, qua, qua? Diva! Vieni, diva! Porta, porta, qua! Porta, porta! porta, porta, brava diva, brava, brava diva, diva, vieni, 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 bravissima, vieni, dai diva, Allora la lascia, porta medico, porta, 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 l'acqua me l'hai lasciata, arriva, brava, brava, porta medico, brava, brava, porta, porta medico, porta, si vede, brava medico, medico qua, qua, medico qua, ui.